Durante i primi giorni dell'Islam a Mecca, i miscredenti sfidarono il profeta Maometto, la pace sia su di lui, per compiere un miracolo per dimostrare la sua profezia. In risposta alla loro sfida, il profeta supplicò Allah una notte. Con la volontà di Allah, un segno meraviglioso fu concesso alla nazione. La luna, quella sfera luminosa così luminosa, era divisa in due parti distinte. Una parte apparve su un lato del monte Hira, mentre l'altra apparve sull'altro lato. I miscredenti videro questo evento miracoloso con i loro occhi, ma rifiutarono la verità. L'evento è menzionato nel Corano nella Sura Al-Qamar. L'ora si è avvicinata, e la luna si è divisa in due. E se vedono un miracolo, si allontanano e dicono, è magia. Per i credenti, la divisione della luna era un grande miracolo, un promemoria della potenza e della grazia di Allah. Rimane un testamento fino ad oggi del grande potere di Allah e del suo messaggero. E l'importanza della fede.